Gioca, gioca! Dai Cesco, dai Cesco! Non abbiamo paura di niente! Dai, dai, dai! Questo giallo, bravo! Non sbagliare! Bravo, bravo, prego! Eccolo lì! E adesso? Francesco! E' un errore! Chiudo! Bravo! Francesco! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! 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 Dai, Massimo! Dai, Massimo! Oh, lei è un attore, oh! È un attore, lei Dio! Ma lei è un attore! Ho vinto male! Ho vinto giro qua! Eh! Stiamo con su calda! Dai! Ce l'hai, ce l'hai! Mamma mia! Ora che tre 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 io! Ehi! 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 Ehi!